Ciao Stefano, ti commento io questa partita, il tutor è impegnato in un torneo. Allora, bella partita, secondo me è giocata molto bene, altro che livello 946 punti. Qui lui ti gioca una difesa Pirk e va benissimo. Qui sei in ultra vantaggio di sviluppo, tre pezzi sviluppati contro uno, una difesa questa totalmente passiva, quindi va benissimo, va benissimo. Fiere 7, Torre 1, va benissimo. E qui sei stato bravo, D4. Sai, magari qualcuno avrebbe giocato più timidamente di 3, D4 secondo me è perfetta. Aspetta che accendo la luce. Eccomi qui. Ok, D4 è perfetta, dicevamo a rocco corto. E a questo punto bisogna capire cosa fare. Qui secondo me c'è stato il primo errore, perché il problema è che questo pezzo è ancora a casa, deve trovare un posto. Questa D2 da escludere perché D2 non è una mossa di sviluppo, e 3 sarebbe interessante, però poi magari ti arriva a cavallo G4 per catturarti questo. In F4 ovviamente non può andare, e tantomeno in G5. Quindi questa mossa candidata dello sviluppo dell'alfiere è da ritardare. Si potrebbe sviluppare la regina, certo che sì, tipo donna E2. Si potrebbe, non so, giocare magari una H3 per evitare che lui ci venga a rompere le scatole, quindi una mossa di profilassi. Quindi anziché pensare a quello che vogliamo fare noi, evitiamo il suo gioco, o anche addirittura A3 o A4 per creare una via di fuga a questo alfiere. Poiché nella partita italiana, perché alla fine quella che tu hai impostato inizialmente, la partita italiana, è molto importante che questo alfiere abbia una via di fuga in A2 per rimanere su questa diagonale. Perché quell'alfiere ha bisogno di una via di fuga? Perché spesso arriva questa manovra qui, cavallo C6, cavallo A5, e se non hai una via di fuga l'alfiere è costretto a ritirarsi da queste zone, ma da questa diagonale purtroppo non fa niente, e questa è la diagonale offensiva. Quindi in caso di questo tipo di manovra, se hai il varco in A2 aperto, ritiri l'alfiere in A2 e sta bene. Detto ciò, adesso arriva il primo errore, cavallo D5. Se io ti chiedo il perché di questa mossa, probabilmente mi risponderai perché così prendi spazio, il cavallo va in un ottimo avamposto. Sì, ma qual è la fregatura? La fregatura è che se qui qualcuno mi domanda ma chi è che sta meglio tra il bianco e il nero, io direi il bianco 10-0. E allora, regola, segnala, scrivila, quando stai bene evita i cambi. Attenzione, quando stai bene è materiale pari, qui siamo materiale pari, non sei in vantaggio di pedoni, non sei in vantaggio, quindi quando hai un'iniziativa, quando hai un vantaggio di spazio, quando hai un vantaggio di sviluppo, che sono vantaggi dinamici, cioè nel senso che possono scomparire, non è un vantaggio statico di lungo termine che sarà così per tutta la vita. Ora sei in vantaggio tu di spazio e di sviluppo. Se inizi a giocare male, magari la partita si ribalta e si riprende lui. Quindi, quando sei in presenza di un vantaggio dinamico, evita il cambio dei pezzi. Se invece qui, per esempio, eri già in vantaggio di un cavallo secco, allora vai a cambiare i pezzi. Quindi questo primo errore, stai andando a cambiare i pezzi quando sei in presenza di un vantaggio dinamico. Cattura, giusto la cattura d'alfiere anziché di pedone. B5, qui va tutto bene, e qui entra in vantaggio del primo pedone, e qui penso che tu stia molto bene per varie ragioni. Ora veramente questo cavallo è molto forte, attacca il punto debole, ce la posso fare, punto debole C6, a breve anche questo alfiere prenderà la luce, e credo che il posto migliore per questo alfiere sia in C5, sia perché si ritrova coperto tra i pedoni dell'avversario, sia perché ha un obiettivo d'attacco. Lui ti minaccia il tuo alfiere, ottima la cattura perché in questo modo lui si ritrova con un pedone isolato, cioè un pedone che sulle sue colonne adiacenti non ha un pedone nemico. Quindi se ora, come che si creano i piani di gioco? Imparando a individuare le debolezze. Quali sono le debolezze? Pedone C6 è debole, pedone E6 è debole. Il pedone E6 è debole perché è isolato. Perché il pedone C6 è debole? Tu dici, ma è difeso il pedone? Sì, ma non credo che il mio avversario voglia stare per tutta la partita col suo cavallo a casa, no? Quindi qui giochi B3, e qui secondo me arriva l'altra piccola imprecisione. Allora, qui sei +1 di materiale, vantaggio di sviluppo, vantaggio di tutto, ottima struttura pedonale, vantaggio di tutto. Che cosa farei? Porterei in gioco questo alfiere. Qui secondo me hai giocato B3 perché volevi portare in gioco l'alfiere su B2 dove ha una lunga diagonale, e sono d'accordo, ma per mettere l'alfiere in B3 tu metti 1 e 2 tempi. Qui c'è bisogno di velocità. Allora in che modo far uscire questo alfiere prima possibile? Alfiere 3.
Boom, è già uscito. Prossima mossa, torre A di 1. Prossima mossa, alfiere C5, domini tutta la scacchiera. B3, alfiere B2 è un po' lenta e dai la possibilità al tuo avversario di riprendersi. Noi non vogliamo che si riprenda. Anche qui siamo in vantaggio statico di materiale più 1, ma siamo comunque ancora in vantaggio dinamico, dove il nostro avversario è a casa e in ottava traversa con tutti i suoi pezzi. Quindi B3 piccola imprecisione. Ricordati, se un alfiere ha già una diagonale dove svilupparsi, non aprirgliene un'altra, fallo uscire in quella diagonale che c'è già aperto. Anche questa scrivere sul bigliettino. Alfiere B6, te la gioca lui, tanto vero, ecco, vedi, tanto vero che poi, nonostante tu abbia aperto B3, alla fine ti ritrovi a sviluppare l'alfiere su questa casa. Quindi la mia domanda è, visto che poi questo alfiere scompare dalla scacchiera, a che è servita questa spinta? A niente. Quindi tempo gratis regalato al nostro avversario. Quindi a differenza tra un giocatore forte e uno meno forte è che il giocatore forte evita di regalare tempi all'avversario. Ma qui pian piano l'esperienza farà tutto il suo corso, non ti preoccupare. Io penso che comunque sia stata una bellissima partita. Adesso, man mano che ci avviciniamo al finale, ci sono delle cose da sistemare. Bene, torre su colonna aperta, benissimo. Ecco, questa mossa è un'altra mossa che non ho capito. Metti la torre qui perché? No, è una mossa che non riesco a spiegarmi. Ah, forse volevi cambiare le torri, ecco, forse sto capendo. Però in realtà se volevi cambiare le torri, torre F3, cambio, ritorni col cavallo e hai cambiato le torri. Quando si fanno le alzate di torre, o si fa una mossa di questo tipo, si raddoppiano le torri, 2 torri raddoppiate sono sempre molto forti, oppure io metto la torre per attaccare lateralmente il mio avversario. La cosa migliore che tu possa fare è mettere la torre in settima traversa, ma attualmente non è possibile, quindi perché no metterla in sesta traversa questa torre? Guarda qui che bello. Attacchi i punti deboli, la torre è fortissima, controlla totalmente il cavallo avversario, a parte che c'è già il tuo cavallo che lo controlla, quindi se proprio dovevo muovere la torre io pensavo a questa e prima o poi mi creerei assolutamente una via di fuga, ma è una cosa che ho visto che fai dopo, per evitare un matto in prima traversa. Come faccio a uscire da qua? Perché ogni tanto mi si colora la scacchiera in un modo... Va bene, va bene. Quindi questa è stata la mossa giocata in partita, A5 e torre qui, anche questa mossa non mi è chiara. In che modo vuoi attaccare il re? Perché sì, ok, c'è questo piano qui, ma uno è molto lento, 2 non è micidiale, perché nel momento in cui fai pedone per, come gli dai matto? Come, secondo me, qui ancora una volta questa, sia per attaccare questo pedone che per attaccare i suoi pedoni da dietro, oppure un cambio di torri. Cambio di torri va benissimo, siamo in vantaggio di materiale. Ok, qui gli stai regalando un po' di tempi. Primo tempo regalato con torre qui, secondo tempo regalato con torre qui. Ok, qui vai col piano. E ora lui ti cattura qui. Esatto, più corretto era catturare col pedone A, altrimenti te lo cattura. Qui purtroppo perdi il pedone, quindi il gioco ritorna alla parità. E ora arriva torre qui. Attenzione adesso. Lui ha 2 pedoni sull'ala di donna e tu hai un pedone sull'ala di donna. Non è facile per lui giocare questa partita. Ovvio è che se sparisce dalla circolazione questo pedone, lui si ritrova con quelli che vengono chiamati 2 pedoni passati. Sono pericolosissimi. Sappi che se questi 2 pedoni arrivano affiancati tutti e 2 in terza traversa, sono pressoché inarrestabili. Quindi non permettergli questo. Per esempio ora potresti giocare un torre B5, lui ti mangia il tuo pedone e c'è un solo pedone, ma 2 pedoni affiancati che vanno verso la promozione sono quasi inarrestabili. Cambio e qui la partita si è girata perché ora hai 2 pedoni passati. Qui il tuo avversario inizia a perdere un sacco di tempo con mosse di questo tipo, cercando di mangiarti i pedoncini, quando l'unica cosa che doveva fare era 1, 2, 3, 4 oppure 1, 2, 3, 4, 5. Boom. Qui penso che avresti avuto parecchia difficoltà a tenere la situazione, tanta. Qui si vinceva, quindi quando hai dei pedoni passati, lascia stare tutti i pedoncini eccetera, vai a promozione. Il tuo avversario ti dà un po' tempo per riprenderti,
qui ti fa scacchi a caso, qui muove il re sempre casualmente, e qui ti prende il pedoncino, ancora una volta non serve nulla di tutto ciò, devi semplicemente scappare coi pedoni, qui ti fa un altro scacco a caso, finalmente si ricorda che questi pedoni sono già delle regine in realtà quei pedoni, però ti dà la possibilità, qui ancora una volta lui poteva andare a promozione, poi darti praticamente quasi il matto, credo che prima o poi c'è il matto qui, invece perde un tempo con questa mossa, perché tanto questa tu gliela puoi fare, e se viene qui questa tu gliela puoi fare comunque, e ovviamente qui se andava a promozione gli davi subito il matto tu, però la situazione ora non cambia perché comunque riesci a dargli matto. Quindi hai giocato benissimo l'apertura, bene il medio gioco, piccoli errorini che l'hanno fatto un po' riprendere, e qui quando c'era da manovrare con le torri un pochettino ti sei perso. Quindi le torri vanno o in settima traversa o in sesta traversa. L'idea delle torri qual è? È quello di attaccare i pedoni lateralmente, perché i pedoni non sono in grado di difendersi lateralmente, ok? E da dietro, quindi anche attaccarli da dietro è una strategia, quindi per questo le torri vanno lì. Qui diciamo i piani sono un po' venuti a mancare, hai avuto comunque il piano di giocare questo, e un pessimo piano è sempre meglio che un piano, sempre meglio che non avere un piano, diceva un grande maestro. Però sì, qui forse si poteva giocare in maniera più lineare, torri in sesta, oppure cambiare le torri il prima possibile, e poi qui gli hai lasciato la possibilità di controgioco con questi due pedoni che sono pericolosi, e qui diciamo siamo stati noi allo stesso tempo fortunati che lui non abbia avuto subito l'idea di spingere questi pedoni, perché altrimenti magari la partita avrebbe potuto avere un esito diverso. Comunque, tutta esperienza, ricordati, non lasciargli mai la possibilità di scappare con i pedoni, perché questi diventano delle regine. Per il resto hai giocato veramente, veramente molto bene.